Brutto infame, mi volevi far bere, brutto infame, sono scappato di casa dalla finestra, pezzo di merda, te la finanza, operazione Dicos, mi hai fatto tagliare la corrente, mi hai fatto tagliare, sono vivo, sono vegeto, sono qui, 357 sempre nei miei jeans, ricordatelo, ricordatelo infame. Sono stato due giorni in mezzo alla strada, abbandonato, c'ho la gola secca, non ho bevuto niente, non ho mangiato niente, ma sono qui, ancora qui, mi sono appena fatto una doccia, bello lucido, infame. I piedi levigati dall'asfalto, per fortuna mi hanno chiamato, non sono mica infami, chiaccheroni, spia, spia, pentito, buscetta, mi volevi far bere, mi hanno staccato la corrente, mi chiama al vicino, mi fa oh c'è sta la polizia, c'è sta la finanza qua sotto, ho preso, ho aperto la finestra, mi sono tirato dal primo piano, mi sono messo a correre a piena del sole, senza ciabatte, col telefono dentro casa, sono tornato a casa con la corrente tagliata, i fili tagliati, pezzi di merda, infame, infame.